Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno, una, due, due, tre, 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 quattro Quattro! Ciao! Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! Tinky winky! Tinky winky! Tipsy! Tipsy! La la! La la! Poo! Teletubbies! Teletubbies! Ah! No! Ciao! Ciao! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Ciao! Ciao! Un giorno, a teletubbies stavano facendo ciao! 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 Prima, Tinky Winky faceva ciao a Dipsy! Ciao, Dipsy! Ciao, Dipsy! Ciao, Tinky Winky! Tante coccole! Sì, tante coccole! Poi, Dipsy faceva ciao a Lala. Ciao, Lala! Ciao, Dipsy! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Lala faceva ciao a Po. Ciao, ciao, Po! Ciao, Lala! Po! Tante coccole! Tante coccole! Ma non c'era nessuno a cui Po poteva fare ciao. Nessuno fa ciao a Po. Nessuno fa ciao a Po. Po fa ciao? Nessuno fa ciao a Po. Nessuno fa ciao a Po. Nessuno fa ciao a Po. Ciao, Tinky Winky! Ciao, Po! Nessuno fa ciao a Po. Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Oh, oh, oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Tinky Winky Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao! Mi piace andare all'asilo e giocare con i miei amici Luisa è la mia migliore amica Conosciamo nuovi amici all'asilo Ti va di giocare con le costruzioni? Sì! Sì! Ci piace giocare con le costruzioni Facciamo così Bambini, venite a mettervi il grembiule che adesso dipingiamo Altrimenti vi sporcate Facciamo le impronte delle mani Sei comoda? Sì Ci sediamo accanto ai nostri amici Luisa, che colore vuoi usare? Viola, lo prendo Viola, tieni È molto appiccicosa come la colla E... un po' fredda Venite a lavarvi le mani Ecco la mia impronta L'arancione è il mio colore preferito Questo è il nostro, Olivia Sì Grazie, prego Ora ritagliamo le impronte delle manine E poi le mettiamo tutte insieme Incolliamo le impronte su un cerchio Attaccalo meglio Ora lo appendo al soffitto Sì, ai bambini piace molto Ehi, guardate! È un cerchio dell'amicizia Ciao, ciao! Ciao, ciao! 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 Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Luisa è la mia migliore amica Facciamo le impronte con le mani E poi incolliamo le impronte su un cerchio Ora lo appendo al soffitto Sì, ai bambini piace molto Ehi, guardate! È un cerchio dell'amicizia Ciao, ciao! Ciao, ciao! I teletubbies facevano una passeggiata Ma Po ha visto qualcosa Guarda! Era un fiore Un fiore! Un fiore! Oh, che bello! Ciao! Ciao, fiore! Ciao, fiore! Poi, Lala ha visto qualcosa Guarda! Era un altro fiore Un altro fiore! Ciao, altro fiore! Poi, Dipsy ha visto qualcosa Dipsy! Dipsy! Guarda! Guarda! Era un fiore grandissimo Oh! Un fiore grandissimo! Un fiore grandissimo! Ciao! Ciao, fiore grandissimo! E poi Tinky Winky Ha visto qualcosa Ma non ha visto dei fiori Guarda! Niente fiori! Niente fiori! Niente! E poi hanno visto tanti, tanti fiori E poi hanno visto tanti, tanti fiori I Teletubbies adorano i fiori Teletubbies adorano i fiori Teletubbies adorano i fiori E i Teletubbies si vogliono molto bene Ah, tante coccole! Tante coccole! E' l'ora del tabby ciao ciao! E' l'ora del tabby ciao ciao! No! Ciao ciao, Tinky Winky Ciao ciao! Ciao ciao, Dipsy Ciao ciao! Ciao ciao, Lala Ciao ciao! Ciao ciao, Po! Ciao ciao! Ciao ciao, Teletubbies Ciao ciao! Il sole tramonta, gioca a nascondino Ciao ciao, Teletubbies! E' l'ora del lettino! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Grazie a tutti. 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 Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, Tano. Ciao! Ciao! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Uno, due, tre... Viva! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Settete! Settete! Ciao, ciao! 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 Settete! Ciao, ciao! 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 Bene, bambini, facciamo un gioco! Ho un'idea! Chi vuole giocare a nascondino? Io! Io! Ciao, ciao! Oh, d'accordo, Millie! Tu conti e noi ci nascondiamo! Pronti? Nascondiamoci! Conto fino a dieci! Due, tre, quattro... Mi piace giocare a nascondino! Mi nascondo da Millie! Otto, nove, dieci! Vengo a cercarvi! Non mi troverà mai! Tana per Catlin! Ora aiutami! Tana! Andiamo! Non mi troverà mai! Tana! Oh, no! Trovati! Ci hanno trovati! Tana! No, mi hai trovato! Bel nascondiglio, Joshua! Abbiamo trovato tutti! Li hai trovati tutti! Brava! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! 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 Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Uno! Giochiamo a nascondino! Mi nascondo da Millie! Non mi troverà mai! Tana! Bel nascondiglio, Joshua! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ho, lalálá, ho, lalálá! Lo hím. Ho, lalálá ho! Oh! Charajaj! Un giorno a Teletabilandia Lala guardava i fiori. Oh, lalá guarda ai fiori! Ho-h혁! Oh, guarda! Lala vedeva i fiori rossi. Vedeva fiori rossi? Lala vedeva i fiori viola. Oh, fiori viola! Che bellissimi fiori! Bellissimi fiori! Che cos'è? Ciao, Lala! Ciao, Tinky Winky! Tinky Winky stava davanti ai fiori rossi. Ah! Ciao! Ciao, ciao! Lala non vedeva più i fiori rossi. Lala non vede i fiori rossi. Lala chiedeva a Tinky Winky di spostarsi. Lala chiede a Tinky Winky di spostarsi. Tinky Winky? Sì? Spostati da davanti. Come? Ah, Tinky Winky, spostati per favore. Ah, Tinky Winky si sposta! Ah, fiori! Poi, Tinky Winky stava davanti ai fiori viola. Ah! Ah! Ah, Tinky Winky davanti ai fiori viola! Ah, ah! Lala non riusciva a vedere i fiori viola. Ah, Lala non vede i fiori viola! Così, Lala chiedeva a Tinky Winky di spostarsi di nuovo. Lala chiede a Tinky Winky di spostarsi di nuovo. Tinky Winky! Tinky Winky! Sì? Tinky Winky, spostati da davanti! Come? Tinky Winky, spostati di nuovo, per favore! Ah, Tinky Winky si sposta! Grazie! Ma ora Tinky Winky stava di nuovo davanti ai fiori rossi. Oh, no! Tinky Winky è di nuovo davanti ai fiori rossi! Oh, no! Tinky Winky! Oh, no! Oh, no! Tinky Winky! Tinky Winky si spostava qui. Oh, no! È lì. Tinky Winky copriva i fiori all'ala. Ah! Tinky Winky copriva i fiori! Tinky Winky copriva i fiori! Ciao, fiori! Lala non vede i fiori! Ma lala vedeva il suo amico Tinky Winky. Oh! Ciao, lala! Lala vede Tinky Winky! E lala vuole bene a Tinky Winky. Lala vuole bene a Tinky Winky! Tinky Winky! Lala! Tanti coccole! Oh, tante coccole! Tanti coccole! Tanti coccole! È l'ora del tabby ciao ciao! È l'ora del tabby ciao ciao! No! Ciao ciao Tinky Winky! Ciao ciao! Ciao ciao Dipsy! Ciao ciao! Ciao ciao Lala! Ciao ciao! Ciao ciao Bo! Ciao ciao! Ciao ciao! Sette te! Sette te! Sette te! Sette te! Sette te! No! Ciao ciao Teletubbies! Ciao ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino! Ciao ciao Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao ciao! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tinkie Winkie, Tinkie Winkie, Dipsy, Dipsy, La La, La, Po, Teletubbies, Teletubbies, Tano... Ciao! Ciao, ciao! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Bolla! Bolla! Oh! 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 Oh, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ti va di provare? Sì! Siamo alla festa delle polle! Pronti? Che bello, wow! Dobbiamo provare tutti! Fanne un'altra, Miss Bubble! Sotto a me! Guardate quanti colori! Rosa! Verde! Verdello! Borde! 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 Buongiorno, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Siamo alla festa delle polle. Dobbiamo provare tutti. Ciao! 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 Buongiorno a Teletubbillandia. Era l'ora della Tabby Pappa. Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Stava per iniziare il giro sul trenino della Tabby Pappa. Siete pronti, Teletubbies? Pronti! Via! Via! élé "...le luci si erano spente." Wiiii! Il trenino si era fermato. Il giro della Tabby Pappa era finito. Il trenino della Tabby Pappa aveva fatto tanta Tabby Pappa. E tante bolle di Tabby Pappa. Oh, bolle, bolle, bolle! Oh, bolle, bolle! Oh, sì, bolle, bolle! Oh, bolle, bolle! Oh, bolle, bolle! Bolle, bolle! Quante belle bolle! Oh, bolle, bolle! Bolle, bolle! Oh, bolline! Oh, bolline! Bolla scappiata! Che teletubbies pasticcioni! Teletubbies pasticcioni! Nunu doveva ripulire tutto. Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Grazie! Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Oh, tante balle! È l'ora della nanna per i teletubbies! È l'ora della nanna per i teletubbies! Nanna teletubbies! Nanna teletubbies! Nanna teletubbies! Era l'ora della nanna per i teletubbies! Nanna teletubbies! Buonanotte, Dada! Dada! Buonanotte, Ambi Pambi! Pambi Pambi! Buonanotte, Pa! Papa! Papa! Buonanotte, Ping! I tidletubbies andavano a dormire! Buonanotte, tidletubbies! Ciao, ciao! I teletubbies erano andati a dormire! I teletubbies dormono! I teletubbies vogliono bene ai teletubbies! Tidli tabbies! Tidlicabbies! I teletubbies amano le bolle! I teletubbies amano le bolle! E i teletubbies si vogliono molto bene! Oh, tante coccole! Tante coccole! Che coccole pasticcione! È l'ora del tabby ciao ciao! È l'ora del tabby ciao ciao! No! Ciao, ciao, Tinky Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Lala! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Po! Ciao, ciao! Sette te! Sette te! No! No! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino! Ciao, ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao, ciao! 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 Grazie a tutti Alte colline, non molto lontano Giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno Una Due Due Tre Tre Quattro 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 Ciao, ciao Teletubbies Ciao È l'ora dei teletubbies È l'ora dei teletubbies Tinky winky Tinky winky Dipsy Dipsy La la Po Teletubbies Teletubbies Ah, no, ciao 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 Tante coccole Oh oh Dove sono andati i teletubbies? Teletubbies Tiera Tieri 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 Kikki-kikki! Kikki-kikki! Ciao ciao! Kikki-kikki! Tiki-kikki! Tipsi! Tipsi! Ha-ha-la-la! Tchau ciao! Stiamo organizzando uno spettacolo per le nostre mamme Canteremo Sveglia coniglietti Guarda i coniglietti come dormono soddisfatti Se li risvegliamo salteranno come matti Fermi, stan Dai proviamo Sveglia su, sveglia su Sveglia coniglietti, hop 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 Sveglia coniglietti, hop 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 Sveglia coniglietti, hop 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 Sveglia coniglietti, hop e stop Rifacciamo! Guarda i coniglietti come dormo soddisfatti Se li risvegliamo salteranno come matti Fermi stan, dai proviam Sveglia su Sveglia coniglietti, po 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 Stop Ciao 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 Ancora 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 Ciao Canteremo una canzone che si chiama Sveglia coniglietti Sveglia su Sveglia coniglietti, po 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 Sveglia coniglietti, po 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 Sveglia coniglietti, po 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 Sveglia coniglietti, po e stop Ciao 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 Un giorno a Teletabilandia, po andava sul suo monopattino Fittit Momopatto po Poi Po smetteva di andare sul monopattino Perché Po era stanco Po stanco Così Po faceva un pisolino Pisolino Po pisolino Tutti a nanna, tutti a nanna, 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 nanna E' ora di alzarsi Dopo il pisolino Po si sentiva meglio Oh, meglio Oh, mamma patto Evviva Poi Po... Sentiva squillare Era il tabbitelefono Tabbitelefono! Tabbitelefono! Po scendeva con il dap-dap A chi toccava rispondere al tabbitelefono? Toccava a Po rispondere al tabbitelefono Poi rispondi! Rispondi! No, rispondi! Ciao Po! Ciao! Ciao! Po, è l'ora del ballo del tabbitelefono! Ballo del tabbitelefono! Ballo del tabbitelefono! Ging, gring, gring, gring Ciao! Gring, gring! Gring, gring! Ciao, ciao Teletubbies! Ciao, ciao, Tabbitelefono! Oh, è andato via! I Teletubbies adorano il ballo del Tabbitelefono. Oh, adoro il ballo del Tabbitelefono! E i Teletubbies si vogliono molto bene. Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! È l'ora del Tabbitelefono! Nooo! Ciao, ciao, Tinky Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Lala! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Po! Ciao, ciao! Sette te! Sette te! Sette te! Nooo! Nooo! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino! Ciao, ciao, Teletubbies! E' l'ora del lettino! Ciao, ciao! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.